Musica Oh Taskmaster, preparati a ricevere una lezione Sono dotato di riflessi fotografici, posso replicare qualsiasi tuo movimento E sono anche in grado di prevedere le tue mosse Troppo prevedibile Come fai a bloccare ogni colpo? Troppo dentro, posso anticipare ogni tua mossa Ok, la mossa è roppo Mi piacciono gli scontri leali Coprimmi un varco Colpito? Ho tenuto testa agli Avengers Tu non sei nulla Prendi Non sta funzionando, quando lo capirai? A me sembra il contrario A ogni scontro aprendo nuove tecniche Credevo fossi veloce La mia è più potente di Frua Non ci fa parare se lo sto messo Ma Cover Band non è mai come l'originale Anche i colpi di grazia Stiamo giocando allo scontino Compattito Puoi insegnarlo anche a me? Ok, la mossa era uguale Ma non hai stile Imoge La mia allergia ringrazia Ehi! Hai sempre un asso nella manca Per completare il mio incarico dovrò raccogliere altri dati Vuoi dei dati? Io ho vinto, tu sei scappato Conclusione, sei una schiappa Non è detto Ho in serbo altre sfide per te Quando avrò giudicato quanto vali Passeremo al secondo round Io ci provo ad essere simpatico Perché tutti mi vogliono morto? Un gruppo di mercenari vuole uccidere un diplomatio Fa presto Andiamo Devo intervenire e salvarlo Ricordate l'addestramento Tiriamola giù Facciamola fuori Formazione d'attacco Non commettaci fuori gioco tu L'ha fatto volare Sta fermo Combatti da uomo Questa è sempre più in gamba Tutti fai quasi Questa è decima Anche questa Vediamo cosa sai fare Questa è decima Questa è decima Questa è decima Questa è decima Infezione sfiorata Ti stai trattenendo Sembra Mi accontento di neutralizzare i cattivi Non miro a ucciderli Non trattenerti Io non lo farò Hai seri problemi amico Devo metterli capo Devo metterli capo Come da manuale Come da manuale Metterci fuori gioco tu Ho un regalo per te Questa è decima Via da lì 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 Non deve attraccarci dall'alto E let that go Guardate l'addestramento Bene, ma non benissimo Dischio di deludere quel pazzo del mio coach Se conosci le mie mosse Sai già che ti annienterò Stupiscimi Se ci riesci Osservandosi durante le sfide Ho appreso tutte le tue mosse Ti servono ripetizioni Ehi, quella è una mossa di Spider-Man Non ti stai impegnando Cerco di non ucciderti Pensavo che ormai avessi imparato Non aspettarti una buona recensione online da parte mia Chi mi paga vuole risultati È questo che conta Una spada ha energia fotonica Facciamo pace e devi spiegarmi come funziona Un regalo per te Un regalo per te Un cogliamo di sorprese Ho impiegato anni per perfezionare quel calcio Sei lento? Non lo stupido Dai Ora capisco come ci si sente Non ti hanno insegnato che copiare è sbagliato Ehi, ehi No È la mia mossa preferita Non ti ha paura di me Non ti piensimo La lezione è finita, Taskmaster Allora, per chi lavori? Per un'organizzazione che avrebbe intenzione di arruolarti Preferirei essere assunto da Jonah Jameson come massaggiatore di piedi ufficiale Peggio per te Peggio per te Parliamo di assegni a sei cifre Forse alcune persone meritano di essere povere Sei cifre? Na Ah? Ah? A presto.